Oddone, caro fratellino, da quando la mamma è morta tutto è cambiato e a Torino non puoi più stare. Maria Coltilde, io qui senza di te non ci voglio stare. Qui a Verduno il clima è migliore, ti sentirai subito meglio. Poi non ti lascio solo, ti affiderò alle cure del dottor Basadoni, studioso preparatissimo. Ma se lo dici tu, speriamo in bene. Principe, principessa, benvenuti al Real Castello di Verduno. Buongiorno, dottor Basadoni. Buongiorno. Odore, non ti preoccupare, il dottor Basadoni ti sarà sempre vicino. Principessa, non si preoccupi, l'istruzione del principe Ordone sarà lo scopo della mia vita. Maria Coltilde, non mi lasciare! Maria Coltilde, non mi lasciare! Pensa, Ottone, che meraviglia, è in mano un pezzo di storia. È fantastico! Le nostre langhe sono piene di questi fossili, risalgono a milioni e milioni di anni fa. Ma è come un souvenir preistorico! Certo, Ottone, è come se un viaggiatore del tempo ci avesse portato delle testimonianze del passato. Fico. Santo, sai che tipo di fossile è questo? No, Dona, dimmi. Questa è un'eucritta melanoptis. Cosa? In greco vuol dire la creatura della laguna nera. Ma dove l'hai trovato? Ma l'altra settimana sono andato a fare i scavi al lungo del fiume Tano, proprio vicino al ponte di Polese, ecco. Thank you.
Cos'è stato? È venuto dalla cantina. Andiamo a vedere. Altro che fossile, quello era carne ed ossa, era un mostro. Chiamiamo le guardie. Santo, non ti permetto di fare una cosa simile. Lo chiuderebbero in qualche posto lì, facendogli fare la mia stessa fine. Maldone! Taci, non ti permetto di considerarlo un mostro, è una creatura spaurita. Ma sei sicuro di quello che dici? Vai, lasciami solo e non dir niente a nessuno. Voglio entrare in contatto con quella creatura. Temere quella creatura, temo di più l'ignoranza e l'indifferenza della gente. Ma cosa sono questi passi? Amico, vieni, non temere, accomodati nella mia stanza. Benvenuto. Simili, proprio simili, una forza misteriosa ci ha fatto incontrare. Simili, perché ambedue siamo estasiati dal ricordo che un tempo le langhe erano un fondale marino. Vieni, guarda,